non ne prendo uno scusami chi è che ti ha succhiato l'anima? è astra 22 ho fatto 280 punti di okano sono lento non lo so non conosco per me è un 55 me sa di real rich era volves non ho idea ho messo fort minor ho sbagliato ho messo jack carlo adriano occidentano ragazzi c'ha l'autoclicker fortissimo a occhio lui sembra il suo stile ho messo wits califero era lo stile sai che se stiamo riprendo portogallo cicci mia madre è pure bello rotto a cazzo non lo so a destra marzo that is good no ten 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 fanno troppo veloce devi sparare per portacazzo se no non ce la fai occhio occhio come back oh si c'è vi giuro se mi avete battuto sul tempo io appoggio di matto appoggi il dito capito guarda guarda niente niente cane porco fortissimo è stato velocissimo vado a caso ho sbagliato si in giù in giù ragazzi why what you want porco dio l'iltecca dicenne di merda regà qua è impossibile per portacazzo ho sbagliato ho messo di oro cazzo era scenario ho pure sbagliato ero convinto avendo sentito cosa devi andare ad una velocità che per forza è a caso si perché non è possibile ma alcuni lo fanno vanno a casa vai vai ralizzo vai mi piace oh my god vieni più alto diva porco si si è abbastanza il rape ho copiato gli altri ma sono stato lento ma che cazzo eh roba da giucciatori di cazzi però questa boh jx jx eh ma di questi i nomi non le sapremo mai vabbè eh io non so chi l'ha fatto ho messo tai verdes eh ranej aspetta è tutta roba del tiktok questa a destra me sa io ho fatto life goes on ma life goes on in on in on boh metto i miei chemical weatous ma chi cazzo portogallo cc mia madre è fortissimo ma quanto sto ma ma a quel paese ho messo gli abba ragazzi questo era Ryan Castro però lo so perché sta musica no ma per far vero c'è una tragedia ma come fate no mamma mia oh dai frozen no mirror of the night 100% capo senti che vibe per forza Ah no ma non è È Betty Mount Everest la conosco pure Porco Dio Playlist del cazzo Mia madre Mia madre Totale Baby Non è molto mami E vince Epic qualcosa Epic Green Jesus È mio fratello Epic Green Jesus È arrivato 49esimo sul 94 Ti devo dire la verità A serie fai la lobby E fammi una rock Dai Vai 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 Ma mi piace un sacco Allora possiamo fare Dammi Bring Top Pro Kids potrebbe Sentirà Ma domani sono i Bring in copertina Mi uccideranno probabilmente Eh io andrò a caso raga Secondo me era behind your walls Cazzo Eh non so se l'ha scelta la scelta giusta raga Prima è Rise bro Mazzato pizza queste so Sicuramente Acqua al Pai parchi Non anch'io Waterparks Pure io Mi sembra Era Mirabelle No Defana Certo Eh in America si ascoltano sta roba raga Ci sta Raga io boh Mi sanno di Subway Io metto l'unica band che conosco Anche io ammetto i Chemica Romance apposta L'estate è pericolosa bro Faffa schifo Che cazzo sto sentendo Ma no io veramente non ne ho idea Oh io ho messo Wars persino Codo Un po' di Rock Bad Days Black Summer Era Phil Santi Era Phil Santi Subway The Blue Stones The Blue Stones Oh god Ma per sinistra raga Ma è impossibile Si scala Questa The Substance Yeah Andiamo Va bene Ragazzi Cazzo lo diceva all'inizio Sai che era quella su no? Eh si Top 10 Top 10 Sono arrivato decimo 89 Capo 89 Non ne ho presa una Pop 2010 Sì Ma non era rock questo comunque No Era rock però un po' più di nicchiare Un po' più No Un po' più Tipo punk I 5 maroni Pazzesco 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 C'è il tempo proprio pazzesco Ho perso No raga ho messo Cazzo pure io avevo messo Cioè io avevo cliccato su già Arc Ma non è quella con Ed? Eccolo Scusate non mi son pulito Anche lui sorry Is it too late now? Say sorry Mi chiamano Sorry Che male che mi fai I tuoi fatti Mi chiamano Sorry I'm in the system Dreaming about the things that we could be Counting stars Counting stars Che cazzo Che cazzo Ma anche se ne significa cazzo Beh Kenny West Yeah No Si si ragazzi No, c'ho gli riflessi di Pistorio Non sento lui Veloce Pistorio No, no, no No, no, no Comunque è possibile fare le robe veloci No, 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 no Pifa 20, mi ricorda Ma come faccio? Ma vado lentissimo Ma no, io zanno primi Non capisco, stil non capisco No, ladrollo, ladrollo Ah, just mezzo, sono stato lento Mi sa che voliamo, eh Cazzo, terzo Penultimo Sono stato velocissimo Primo Mamma mia Non trolliamola Ho sbagliato Ho sbagliato Ho preso un restyles La mia fretta Era showman Probabilmente c'è anche L'abbiamo trollata Eh, quinta L'ho trollata la fine L'ho trollata la fine Mamma che intata Porco Dio Eravamo primi e secondi Ma vaffanculo Porca Veneno Envoja l'ho tunggo Forca Salvatore Eravamo primi eee Luis Al